Mentre do la parola a Eric Lambert, chiamo Renato Parascandalo per l'intervento successivo. Eric. Allora, non credo che sia bisogno di ricordare l'importanza del servizio pubblico. Non credo che sia importante ricordare l'importanza dell'esistenza di un servizio pubblico. Non credo che sia importante di ricordare l'importanza di finire la trasformazione in servizio pubblico di un servizio dello Stato a un servizio della società. Non c'è neanche necessario di ricordare che oggi l'Internet sta diventando il media con quale la società parla alla società e dunque un servizio pubblico della società non può essere assente, ma vorrei tornare su un piccolo problema pratico. Quelli che mi conoscono sanno che mi sono molto occupato di tecnologie e ho messo su piedi diversi sistemi di accesso a Internet per la televisione. Penso che l'argomento dell'Europa in questa trasformazione dei servizi pubblici come servizi della società c'è la necessità di solidarietà europea. In Italia ho sentito la fine dell'intervento di Piero De Chiara, ma conosco le sue posizioni, che condivido in grande parte, ma sono qualche punto di differenza, non in opposizione, ma forse di progresso. Agire sull'Internet è un servizio di tecnologia, non è un servizio di contenuto. È una tecnologia che permette contenuti e comunicare in modo diverso, ma è una logica anche propria, costosa, difficile, che si trasforma velocemente. Si discute molto della separazione dell'operatore di rete e della RAI, questo è un grande argomento, ma nel mondo dell'Internet la separazione c'è un terzo elemento che deve essere separato: infrastruttura, reti, piattaforme e editore. E anche lì è bisogno di scegliere dove si trovano le responsabilità della società di servizio pubblico. La piattaforma è qualcosa dove serve economia di scala. E lì è il punto della solidarietà europea. Forse la RAI potrebbe farla da sola, di fare la piattaforma, è poco credibile. Dunque si dice facciamo la piattaforma italiana, ma anche questo potrebbe essere dubitoso. Le grandi piattaforme OTT dei quali si parlano sono mondiali e pensiamo che succede agli altri servizi pubblici dei paesi più piccoli dell'Italia. L'Italia è un grande paese. La maggioranza dei paesi europei, dei 28 membri dell'Unione, non possono fare anche delle piattaforme nazionali, non funzionerà. C'è bisogno della solidarietà dei servizi pubblici a livello europeo. Una piattaforma comune tra servizi commerciali e servizi pubblici non aiuta a far capire la differenza fondamentale tra un servizio pubblico al servizio della società, un servizio della società e un servizio commerciale. E credo che la solidarietà con gli altri servizi pubblici europei e di spingere in questa direzione sia qualcosa di fondamentale per andare all'incontro della sfida della comunicazione su Internet. Grazie a Eric Lambert per il suo contributo.